GRRRRRRRABONO Let's go Sghi Ma stai scherzando Di cuore per la Juve Ma che cazzo stai a di In corso in breve L'H7 Parte lui Buffon Fekir Buffon Miracolo Incredibile Ma che parola abbiamo visto Miracolo Buffon Pallone a centro aria Colpo di testa Di Adrien Rapio Oh shit Oddio Che cosa sta succedendo Non si capisce Più niente Vapaculo Allo calma C'è Sturaro Quadrato Prova a scatenarsi Doppio passo Reiterato Va sull'esterno Prova il tiro Barata credibile Cagano Dio Cane Dio Porco Dio Cane Oh fuck Dio Ora Nero Dio Cane Dio Cane